Continua la ricche estate di spettacoli all'Arena BCC di Fano che come ogni giovedì accende riflettori sulle commedie dialettali del territorio. L'appuntamento dell'8 agosto è con un abitué dell'Arena come la compagnia Il Guitto. La commedia Arginga passe l'acqua, che significa in dialetto andiamo alle terme. In nostro caso le terme di Carignano, la commedia di quest'anno è ambientata alle terme di Carignano che noi nell'immaginazione abbiamo riaperto con una struttura molto moderna. In questa struttura, durante lo sviluppo della commedia, succede qualcosa di strano che poi scatena una serie di situazioni sempre più comiche.